Si è conclusa con un successo organizzativo la terza edizione di Barcis in Voga, manifestazione remiera promozionale sprint per Under 14 e Master, che domenica 23 agosto si è disputata sul lago della Valcellina, una valida alternativa, per il canottaggio regionale non solo, ai più tradizionali campi di regata di Barcola, a Trieste e San Giorgio di Nogaro. Un centinaio di partecipanti alla manifestazione, organizzata dal Comitato regionale della Federcanottaggio, in collaborazione con quasi tutte le società regionali ed il patrocinio del comune di Barcis, che si sono confrontati su un percorso di 500 metri, che ha visto spesso dei confronti combattuti e interessanti, in una seconda parte della stagione, con ancora diversi impegni importanti per queste categorie come il campionato regionale, l'esagonale giovanile e il trofeo delle regioni. Al via le società del Friuli Venezia Giulia che prestano maggiore attenzione ai vivai e 3 compagini della vicina Slovenia, che spesso hanno dato filo da torcere a coetanei padroni di casa. La prima partenza alle 10 su un campo di gara in buone condizioni, con atleti alla loro prima esperienza remiera che si sono succeduti ai avvocatori più esperti in un piacevole mix agonistico. Delle 17 serie di finali riservate agli allievi e cadetti, 4 sono andate al Saturnia, 3 alla Nettuno, 2 al Pullino, Nautilus e Ausonia, e 1 ciascuno a San Giorgio di Nogaro, Ginnastica Triestina, Argo e Piran. Al termine, sotto il capannone del centro sportivo, coppe e medaglie sono state offerte, oltre che dal comitato regionale, anche dalla Prolocco e dal comune di Barcis, alla presenza del sindaco Claudio Traina ed il vice sindaco e assessore allo sport Daniela Paulon. Premiati, oltre ai meglio classificati, i 2 atleti più giovani, Iernei dell'Argo e Gottardi del Saturnia. Premiati i 2 più veloci, Serafino della Pullino e Goina del Saturnia, i 2 gruppi meno numerosi, San Marco e Trieste, l'atleta più sfortunato, Castelli del Piran, caduto in acqua nel finale di gara. Premiato anche l'atleta meno giovane, Favento del Timavo.